Io sono il salutatore e sono qui per te per far fare un saluto a tutti i tuoi fans Ah un saluto a tutti, il salutatore, un bel bestiere Salute a tutti quanti Ti ringrazio e ricordiamo adesso partirà la grande avventura di Ballando con le stelle Vi aspettiamo tutti, vi vogliamo un bello carico Sabato ragazzi mi raccomando Ecco seguitelo e poi una cosa, tu su web sei molto social, dove ti trovano? Ricordiamolo Ti trovo sulla mia pagina, sulla pagina Facebook, sulle ali e official Poi tu metti tutte le foto e tutto quanto Faccio tutto, tutte le cose, è una grande Seguite Seguitelo, già ti seguo, ho una sorpresa per te La manina del salutatore Quei, la manina del salutatore, ciao Ciao Anche rossa Grande